La palla gol, rigore però fallito da Galeano. A pochi minuti dalla fine sbagliare un rigore che può dare la vittoria sicuramente fa star male. Poteva essere questo sorpasso in classifica. Abbiamo perso una battaglia, non credo la guerra. Materasassi a un passo dal portare a termine l'operazione primo posto. La più grande opportunità per scavalcare l'avversario l'hanno avuta con Galeano, perfetto calcio di punizione del giocatore, nulla da fare per Leone, Materasassi in vantaggio anche meritato per il gran lavoro operato ai fianchi dei tarantini nella fase iniziale dell'incontro. È durata 9 minuti l'euforia dei padroni di casa, sostenuti da un pubblico che non si è mai stancato di incitare una squadra apparsa però a tratti appannata e in affanno. Lucani che hanno sofferto il pressing e la determinazione dell'avversario. Materasassi addirittura in barca in occasione del pareggio pugliese. Difesa ferma e tutto facile per Pellegrino che ha infilato la porta di Occhiuzzi. Grottaglie che ci ha creduto fino in fondo, insistendo alla ricerca del risultato pieno, è finita in parità con i padroni di casa che recriminano per le troppe occasioni mancate. La grande parata di Leone sulla punizione di Galeano al 23esimo, al 26esimo Garrone tira in corsa, il portiere devia in angolo, al 34esimo il palo di Incitti. Materani che hanno recriminato per un mani in area di Gallo al 48esimo del primo tempo e Grottaglie che ha reclamato il rigore all'11esimo sempre del primo tempo per farlo su Merola. Parità insomma su tutto. Una vittoria nostra ci avrebbe messo primi in classifica e chiaramente sarebbe stato molto ma molto meglio. Oggi devo dire che c'è un campionato ancora aperto, vediamo domani i risultati degli altri e analizzeremo poi domenica sera.